5, 4, 3, 2, 1. Oh, che piacere sta con voi in Anta Via Stella. Buonasera. In Desa Piantoni, in Comariante, e ma giuga, E Mamparà. ma soprattutto, Scema Campà. Stasera ci sarà un tono in l'aria perché ci sono due squadre di Sapientoni davvero. La squadra di i Rossi in cui Xavier, Laurent e Jean-Jo che rappresentano la squadra di Pieve. Sono rivenuti, siete pronti? Siamo buoni. Allora, sono pronti a giocare contro i Durchini. I Durchini con César, Simon e Nathalie. Ma senza scordarci di Cappimaccia di Sapientoni, Mariangela Geronimi. Buonasera a tutti, buonasera. E senza scordarci che da sempre a radio. No, abbiamo sempre a radio e quando non abbiamo mica radio, non abbiamo mica d'orto. Allora, ce l'ha di chi? I Durchini della Sogiu corso bebire. Abbiamo mica etto. Allora, la squadra di Pieve, ci puoi rammentare appena il suo scopo? Allora, la squadra di Pieve è nata nel 1980. Era il presidente primo Boero Jean-Charles Martinetti. Oggi è il presidente Filippo Giovanni, che non è mica con noi, oggi assai di lavoro. E la squadra di Pieve, con tutta la squadra, e di noi con la terre de corse, fa il rally di Portuete e il rally di Costa Serena, Côte de Nacre. Bon, stasera non potete mica toppare un vunzo, eh? No, è ma buono. E ti giocare contro la Socio Corso per vive. Io la Socio per mettere in piazza tutti questi valori e ci occupiamo della precarietà, di salute, di alloggiamento. Siamo eletti lo Stato generale di salute, l'abbiamo messo in piazza a CMU. E voilà, ci occupiamo di tutti gli enti che sono precari, sia a ritirato l'importo, disimpiegata, ritirata, l'importo che persona. Eh ben, ci lascia una iniziativa qui, bravi, complimenti. Vuole a uova stai giacere, giochiamo, no? Ma gioca subito, a rasita. Allora, Raffica, o veramente più, ci vuole rispondere il più presto possibile a 5 domande più o meno facili. Rispondete bene, 10 punti, ma se voi rispondete mica bene, non perdete nulla. Allora vi domando di mettere a mano in tuo vunzo, pronto a rispondere e principiamo con la prima domanda. Come si chiama la materia minerale in fusione che esce da un vulcano in eruzione? Magma. Magma? Risposta valsa, no? Magma. No, lì. All'acqua. Allora. Un magma di materia che viene dentro di adara E che risorte. e che risorte, ma un magma di qua giù all'acqua. Un vulcano un po' di mezzano non ce n'è mica. No. No, ma noi uomini in Aiaccio abbiamo un golfo di là, che fiertà. Ma non mica li stessa fare. Poi continuiamo. E che è brutto di natura, bisogna l'acqua dura. Allora, continuiamo. Che personaggio di Nabokov ha fatto diventare famosa la Iacina Alizé? Che personaggio? La rousse. Farmer. Mylène Farmer. Allora, Mylène Farmer, personaggio magnifico di Nabokov. Risposta valsa, no? Je m'appelle Lolita. C'est Lolita. J'ai pas Moi, compris. Je m'appelle Oui, mais j'ai la chanson. J'ai pas compris la chanson. Allora, Lolita, romanzo scritto in 1955, a parola Lolita. Dio aveva parlato di una giovanetta, di una zidelletta che si veste, che si appronta appena come una donna per piacere agli uomini più maduri. Terza domanda. Che attrice d'origini russe, anziana moglie di Luc Besson,
Giocava Johanna d'Arc au cinéma. Torna una capirossa. Luc Besson, c'est plus jeune. Allez, on a été mica. Un'attrice d'origine russe. Ha giocato anche dans le cinquième élément. La moglie di Luc Besson, l'anziana. Cosa Perucci, qui Nikita. Paris ou No, an Pariu. Chi mi dici? An Pariu, mi sembra stato. No, dirà Mila Jovovic. Mila Jovovich, magnifica Johanna Arca. Sì. Ecco, quarta domanda. Ad piace questa qui. Chi anziano Bastiaccio è stato trasferito da MES au GFCA, au Gazélec, durante l'estate 2018? Lucas, Oh, c'est pas. Lecca, Eh non, c'est pas les gars, Ah, il joue timidite. maintenant. Chi mi dici? en Et 2018. c'est le dernier qui est venu maintenant. Il Chi mi est dite voi? Chopin. No, dirà Julien Palmieri. Allora, a Giucusio Ada ai oui. Duchini. Rispondite, ma state assente un mondo, andate troppo in Ma io ho capito subito, Salutiamo Giulian, anche se non è a giocare con noi. No, papà, Io sta am capendo. benvenuto. È rivenuto in Corsica. E poi te Allora, ne sei ultima fatto. domanda di Saraffica. Il y a la CH. Che strada mitica tra Parigi e Menton e di noi una canzone di Trenet? RN7. National 7. La strada preferita di Bogdanov. Risposta buona. Da Paris fino a Menton. Si nascosto un ridaglio. National 7. Voilà, Il faut Alla la sono- Rome qu'on aille à Rome. il y a À zitta, 7. nazionale zitta, Que sapete? l'on soit 2, C'è 3, mica 4, il balla. 5, 6 ou 7. T'as du bien de plus dans C'est une route qui fera 7. Allora, devo passare a raffica. Netti in onda, piccato, ma non faccio in onda sciacamanetti. Ma sono intesi in cui 20 punti, bravi. Allora, giochiamo subito a varia via. Allora, varia via, veramente, una domanda, 3 risposte possibili. Per ognuna di queste domande, Marianne va dare 3 proposte. Avete 20 secondi per rispondere. Se voi rispondete bene, vi buscate 20 punti, ma se voi rispondete male, regalate 20 punti all'altra squadra. Cioè, la sapete di noi che se non siete mica sicuri, potete domandare l'aiuto di un giocare in pubblico, solo se non siete mica sicuri, e una volta. Allora, siete pronti? E ma principiamo con la socio corso per vivere. Prima domanda. In che famosa sala parigina Voce Vento ha fatto un concerto di maggio 2018? Allora, di maggio di 2018, Bogevento ha cantato all'Olympia, o a Bataclan, o a Udriano. Bataclan. Le Bataclan. Siete sicuri? Moi aussi. Se non siete mica sicuri, potete domandare l'aiuto. Bataclan. Nemo nulla, ci potete cacciare nulla. No. Bataclan. Risposta falsa. No. Udriano. Peccato dire a Udriano. E salutiamo tutta la squadra di Vre de Boggi che conosce un successo maggiore in Corsica e fuori Corsica. No, faccio uno. No, ma Ah, basta, non ti puoi più, è vero. Tocca a voi. Qual è l'autore di l'opera teatrale On ne badine pas avec l'amour? Allora, sarebbe Georges Sand, Alfred de Musset o Marivaux. Qui est l'auteur de la pièce de théâtre On ne badine pas avec l'amour? Georges Sand, Alfred de Musset ou Marivaux? C'est Marivaux. Marivaux. Parce que le marivaudage, vuol dire... Siete sicuri? Niente, per me. Marivaux. Poi ti domanda l'aiuto, casomai. C'era anche la possibilità di Marie-Ange Geroni, ma bon, qui non mi mica metto. Non, Marivaux. Marivaux, diti. Risposta valsa. No. Dire Alfred de Musset Voilà, les ha scritto Stobera teatrale in un 1834. Nous tombons toujours sur... Scritta quando era giovane e l'ha scritta infatti per la sua relazione d'amore con Georges Sand. La socio corso per vie, qui di regola, se voi vi sbagliate, c'è un giocare, un vecchietti. Ah, bon, Terza domanda. Che fiori si trova nella bandiera di Québec? Allora, Ugilio, le lys, l'ageron, l'érable, o il girasole, le tournesol. Du Québec, mica du Canada, hein? La fleur qui se trouve sur le drapeau Ah, prima québécois. casa era. Dira, Ugilio, le lys. L'érable. siete sicuri? No.
Mica du Canada, fatti Il caso. primo che sei. Ugiglio. Ugiglio, Io l'is. Giglio. Moi, j'ai dit 10 E c'è di noi girasole, il tournesol. Se non siete mica sicuri... Vuoi domandare qua là? Ils per disent lei? allora, ils ont dit. ma domanda all'avviso di un pubblico. Se non c'è qualche sia. Mi Ah, pare le che lys. c'è qualche sia di un pubblico Alors, qui c'est a ça. le- In due, Le qui o lys. qui? Le Colanda. monsieur là. Le Voilà, lys. monsieur, Eh ben, on prend le jeune homme, ce qu'il a dit. ou Giovanotto, qual è? Oui, là, il est devant vous. È qui. Lasciatemi là, mettete qui. Allora, come vi chiamate? L'Aranzu. Allora, sta risposta cos'è? Le lys. Le lis. Dunque, da dove venite? In casa mia. Allora, No, è a Iacino, Edo. Allora, avete la possibilità sia vi avete fiducia nell'intelligenza iacina o allora sui te la vostra risposta. Allora lei ha detto cosa ha detto. Ugiglio. le lis. Eh ben, on prend le- E gli ho detto... Madame ha detto... So Ah, io. voi avete detto le lis. Voi avete detto le lis e lui dice le lis. Ha detto come me. E allora guadagno anche un regalo. Anche un sacco. Ma risposta buona, bravo. Allora, dai. Bravo. L'Aranzu. Oh, uno per me, la dieta io, si può anche le dire, Non mica confondi con il voludaccio, che qui si trova a bandiera du Canada, ma di noi a Nanta o sciroppo di pancake. Non dai pancake. Quello che Canada gli ha C'est moi fatto. che vedo Conosco i... Allez, Poi, Allora, ultima domanda per i Rossi. Ci passa davanti. In che dominio l'universitario Gorzu Jean-François Sirinelli è un tarcano? allora, medicina, matematiche o storia. Dans quel domaine Jean-François Sirinelli est-il un universitaire reconnu? La médecine, les mathématiques ou l'histoire? Voi di noi avete la possibilità di domandare, J'ai les maths, mais... Il y a quelqu'un qui le sait. volete l'aiuto di un joker? Ma domanda. Allora, è una domanda a qualche sia in du pubblico, se tu conosci la Allora, se risposta. ne sono asa. e noi non potremmo mica dirla. No, Allora, a di parte con qualche sia, vedrete. qualche sia la risposta, no? Ditemi stop, ditemi stop, ditemi stop. Perché si asa. Allora, a storia, a medicina o a matematiche? E io di matematica. E matematiche, come ti chiami? Ugo. Ugo dice e matematiche. Allora, avete la possibilità o è matematiche? Ma di come Ugo, pensiamo di noi e matematica. Siete mica da Iaccio, no voi? Perché si vede, perché era risposta valsa. Perché non ti mica dato a noi? Io ve la dicia. Era storia. Allora, Voilà, c'est poi Chacamana alla Renzo che c'è la risposta e a Ugo che hanno partecipato. Allora, si sa che Ugo e la Rancio hanno vinto quantunque qualcosa. E un piccolo regalo a fine delle emissioni, a vedicaremo. Allora, dopo passava via, i Rossi, a Valata, 0, ma faccio l'onda a Chacamanetti lì. E so in testa i Durchini con 60 punti, bravi. Bon, Uvunzo, a Puglietti. E a Waia Maggiuga a sfida. Ah, ça, je fais So moi. qui, Vema dice che a sfida, allora a sfida decidiamo mica, e lo screno che decide di a prova. Quando lo decide lo screno, e ti dà vena un rappresentante allez, di squadra. culate, uno qui e Poi uno ti qui viene. con noi a Vai, giocare. vai. Tu veux botti toi? Bon, dai. Et après, tu vas m'engueuler. Allora, due rappresentanti da vena e lo screno della verità ha da indita a prova. E ma aiuta o screno a darci a prova. Le ma aiuta. 1, 2, 3. Screno! Allora, siete cascate a tante immagini mischiate. Allora, vado a spiegare, semplici. Avrete un'immagine qui, c'è la 3, 5 o 10 o personaggi che saranno i piatti. Quando voi ti trovi, vi direte verso la vostra squadra e domandate li picchiare. Ma fate caso, c'è la 3 di tutti, perché se voi non li trovate mica tutti, perdete i punti e i regalete all'altra squadra. Siete pronti? Yeah. Allora, o screno, non facciamo immagine. Avete 30 secondi. Per 3. Elmi militari, un angelo, una scala, Claudia Cardinale o un strato.
Il faut trouver... Qui tu la trouves, Marianne? Alors, ennemis militari, des casques de soldats, un ange, una scala, une échelle, Claudia Cardinale, un strao, une route, une... Papa, appuie, papa. Ah, Alors, troppo tardi. Ero se n'ha appoggiato Ah, qui. enfin, je savais. Xavier ci ha dato a risposta. alors, Allora, i militari. l'ennemi militare, Ecco, sono ieri. qui, l'angelo. In due l'angelo. Qui. Ecco. L'angelo di qui, a scala. Scala è qui. Di qui, Claudia Cardinale. E là. io. Di qui, e strao, Et puis, ecco. Complimenti, risposta buona. Bravo con tutto. Allez, ripilete i vostri piazzi e poi usciamo a i due coraggiosi, capimati. Ecco. Andiamo a approfittare per fare un'occhiata. Allora c'è la socio Corse Galatina, Culandà, e la socio Musicante. Bravo. E dopo questa sfida, avete 30 punti, bravi, ma sono sempre in testa con 60 punti, bravi. Ma ora tutto si può giocare in un sciapagappo. Allora, lo sciapagappo va chiaramente ci vuole trovare in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. E per questo che potete proporre risposte senza perdere punti e ascoltate bene il primo indizio. E soprattutto vi diate perché c'è un indizio in che è dato a Uscregno. Per 60 punti. Sono nato in Numea nel 1886. Sono un corso ultramarino, ma i miei radici sono in da Graona. Da giovane non vedevo mica il Golfo d'Ajaccio dai miei finestri, ma tanti uomini che partivano in galera. Je suis né à Nouméa en 1886. Comme beaucoup de Corses de l'outre-mer, mes racines plongent dans la Graone. De ma fenêtre, on ne voyait pas le golfe d'Ajaccio, mais les bagnards en partance. Ça va être une idée pour les sempre propone. 1800. Bon, la été mica. Allora, un altro indizio per 50 punti. In 1914, Badjuvato scobre a Gesù. Un era proveto mio, ma gigolo in Montmartre. È stato un successo maggiore, ma a Gridiga è stata ora. Era una bella iscrizione di Ubarigi di Dandu, quello di A Belle Époque. En 1914, je vous ai fait découvrir Jésus. Le mien n'était pas prophète, mais gigolo à Montmartre. La critique n'a pas aimé, mais le succès était au rendez-vous. C'était la meilleure description du Paris de la Belle Époque. Siete mica andati in Parigi, no? A Lepiga. oui. Bon, allora continuiamo per 40 punti. Siamo una famiglia famosa. A un mio cugino Jérôme gli piaceva Roma antica e Vichy. E sono diventato un uomo traqué che ha vinto il Gran Premio di un romanzo dell'Accademia francese. Il s'appelle Carcopino. Come ti dici? Carcopino. Carcou. Francis Carcou. C'est par via di Parigi. Per via Ed di... è d'un suo parente di Parlato. Stasera... Non abbiamo anche parole. Risposta buona, bravi. Beh, allora è veramente di Francis Carco, so Francis Carco. Scrivano famoso dal principio del XX secolo, nasce in Nuova Caledonia, Uabu era ispettore dell'amministrazione, da sua casa in Numea vede i galeriani e i prigionieri, si installa in Parigi nell'anno 1910 e principia una carriera di poeta e scrivano. In 1914 usò il romanzo Gesù la caille e un successo maggiore anche a critica di Vagevala. Dunque ha fatto come Filippo Corti, Francis Carco, ha accordato a sua casata di un cugino di Jérôme Carcopino, ministro in un governo di Vichy, che ha lasciato il suo nome a un museo d'Aleria. Era complicato in più su Sciapagappo. Complimenti, bravi. Ribassé. E dopo su Sciapagappo... Ci diremmo un filo di melodia. Dopo su Sciapagappo e sa bella scoperta,
avete sempre 60 punti, bravi, ma sono passati in testa in cui 70 punti. A fine di partita adesso stretta, perché mi attira un velo di melodia. Allora, un velo di melodia è semplice, è ascoltare ogni poco di ritagli di canzoni. Se voi trovate un nome della canzone e dell'artista, avete 10 punti, ma se voi non trovate mica, regalate 10 punti all'altra squadra. Allora, vi domando d'après le vostre reti, eh? Siete pronti? Ascoltiamo il primo ritaglio. Chi mi dite? Alto Prato, Camadiarese. Ecco, risposta buona, bravi. Un secondo, lo ascoltiamo. Volete parlare, Cesare? Vieni. Non, pas vrai. Non l'avete mica? Les jeunes, ils connaissent. Moi, je connais pas. Non l'avete mica? Allora, Ah, era Come di Jane. C'è. Era Come. C'è, compro. Troppo tardi. Parce que c'è. Quoi? C'est la bonne réponse. Non l'ha detto, dopo il sì, c'è la risposta. Allez, vi potete ricappare qui. Ascoltate bene sul terzo ritaglio. Juste illusion, c'est pas téléphone. Allora, chi mi dite? Jean-Louis Aubert. C'est juste une illusion. Oui. Téléphone. Risposta buona, di sicuro. Telefono. Allez, riuniamo appena in Australia. Quarto ritaglio. Oh, bah, tu connais ça, io. Bonjour. Carlo Voci. Chi ci canta? Chiarastella. Voglio Rastè, risposta buona. Il faut pas bien. Et on regarde eux. Guarda Elli, che la stella torna al pubblico un soffiate mica, così no, cacciami i punti. Ci aiuta prima, quando ci va via, aiutate. Ma qui dopo un tu puoi soffiare, giù a onda. Ascoltate l'ultimo ritaglio, ma ci va trovare un film. Ah, le film. C'est pas Jean Dujardin. Le film muet. Ah oui, qu'il a fait aux États-Unis. Non. Les artistes. Ouais. Bien sûr. Et Lampe. Hein Lampe. Alors, ils sont perdus. La maison. Eh non, on est devant. Chi mi dite? Les artistes. Come gli artisti? Non, ils sont artistes. Leonora chi mi PT, telefono maison, risposta valsa. IT, pinzetta chiama in casa, prossima volta. Oh, moi, le film, je sais quoi. Le film. téléphone maison. Allora, Moi, j'ai pas vu le sono per film. noi punti. Vanno regalato, ma di tutta maniera, dopo aver tirato su Sono video. sportivi, Sicuro sono sportivi. Allora, pigliate un tuo punto. È bello che faceva lì. Dopo aver tirato su video di melodia, avete 70 punti, bravi. Ma i zapiantori di stasera sono sempre a squadra di piedi, 90 punti. Complimenti. E ci sono sempre venuti qui a nous sempre ugualante. Ma on vecchi tetti, non aperto stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogaz a cui creazione profumata di Corsica Essence. L'altri sono da gampa qui prodotti in Australia di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Era una partita stretta e ringraziamo questi due belli squadre che ci hanno campato. Ringraziamo il pubblico e in particolare a Laurent e Hugo per le sue risposte. Bravi nous. Sapete che se voi volete il pubblico per assistere all'emissione o giocare con noi, di facile. Faccio, li dite qui in basso, sapiantoni.tv. E io vi posso mica lagare, anche se da qui a poco ci saranno notiziali, senza ringraziare a Marie-Ange, che ci hanno imparato assai, e stasera possiamo dire che ne abbiamo giocato. Abbiamo imparato. Ma soprattutto, ci siamo campati! A ringraziare, a presto!